Se pensavamo che quello che avessimo visto era un monzone, adesso ci riprendiamo totalmente. Muri e muri di acqua. I palazzi in fondo sono scompatti, non si vedono più. La nebbia, guarda qua. Litri e litri di acqua che cade dai tetti. Io non invidio i motorini che sono morti sotto questa pioggia. E ci piove in camera.